Il video di un'altra parte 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 Che c'è il bottello che c'è in strada Finalmente arrivai, sono stanco molto Ah boh, mi senti da niente a chiedere questa magra Possessi farla lavorare magari a me Ci mancava solo lei a questa giornata Già che sotto non c'è, ma io mi spuntavo Ma io capo cacciavo una figlia che mi facesse lavorare Spuntano come ai funghi, e poi sembra la stessa cosa Ecco Ecco come ci pare, buono? Ah facessi un po' più avanti La metto qua Dommi che da chiedere Ecco è buono no? Un po' più avanti Un po' avanti Ora restare Senta, chi c'è lo sbaglio adesso? Perfetto capo, lasciassi qua Venga, io non sarei qui il saurito d'altro Ci manca solo lei, davvero Sono due euro capo Anche io, posteggiatore della signora con lei Ah guarda capo, cacciavano i figli di mantenere Non c'è un po' di soldi a chiesto che è scippatore Mi fonti con questo travaglio Scippatore mia, io ti faccio fare la fine della miniscicciola Vedi che a mia piacerezza va per andare a andare Tu hai calato Senta, ma che è normale che le cammino a quello che non è da sacchetta? Ah guarda, finta, schiccia di acqua Che va a fare, meno da questi soldi che non c'erano a mangiare le mie figlie E c'è una donna con questa figlia, non c'erano il disco Che fai non ci crede, lì a questa fotografia Ma sta vedendo che è bella, pare una pupa Vedremo? Finchia, finchia, ma i cani che ragazzi è? A quale cani mi pare Come quale cani, chi dà una foto? Vedremo A quale cani, chi dà i miei mogliere? Che caccio di cesta che abbia una sciarretta, no? Non è che sei montata in giungla a camminare come le mie tazze E non hai visto la sua soggia rubare? E se vede il King Kong si scanda Per chi sbaglio? L'ho fatto un bellissimo da testa, eh? Accumula questa anima, non ti ha chiesto? Cosa di impazzire? Senta, ma fa tagliare in secondo questa pistola Prego Occhio però, eh? Impastato! A chi sbagliascia? Molita più davvero? Che fai impazzire? Come andavo dando una bomba? A lei mi avevo detto che sghicciava acqua questa pistola E se ti arrivo così a sciacquare la tucca, che facci credere? A voi vieni qua scappiamo che l'attaccano India però